con il neve spaziale, manca tre mesi, manca una settimana, poi c'era il giorno, il giorno della vana, carnetto e pan bianco, e due soldi del turon vinta la pesca e il don Tugnone. Però, prima però, andremo tutta la messa senza ogni taccine, e la patronessa e a nesda la brisa e confetti in avanza il matrimonio della fiola, e che un sol steccio c'è, e poi andremo a vedere i sogni, i barocchi, lo staremo a guardare come tanta l'ora, e vedremo il dandui, il socher filante, e non colpe la fortuna, perfino il croccante, e tutti i stimoli. Ho scoperto a dire una ragione, e sono fusi per il fatto a portarmi il truclamo, al pesimo dal cul e in di gombette, che non è nè una boccia, nè un sergio, nè un caretto, non so qualunque, una tromba, un pivlot, e stura ben persì per fiode e snurote. Difatti, tutto quanto, è don Teneressa, specie fintante, che ha tutta la messa. E poi, per finir, vedremo i scopiè girandoli in te, e poi? E poi, e poi torneri in la caffreda, dalle descartos, a fare spacer la rabbia da dos. E poi, questa è la prima volta, dovrevi torner, muande bene a caffreda. Le cose Tutto Grazie.